Mi sembro BATTLE! Oh cazzo! Ma come cazzo si fa cadere una ruota? Ma come cazzo è caduta una ruota? Quando cazzo è lei lo sta? Sveglia! Ma come cazzo? Ma come cazzo? Sei il meccanico stupido? Ragazzi del mio numero 3 vado anche in un'altra ruota Ecco, abbandono il numero 3 Me ne vado nel numero... Mi stanno aspettando? Nel numero 17 portasfiga ragazzi Ma come cazzo è caduta una ruota? Ma come cazzo è caduta una ruota? Quando cazzo è lei lo sta? Sveglia! Ma come cazzo è caduta una ruota? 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 Ragazzi del mio numero 3 vado anche in un'altra ruota Ecco, abbandono il numero 3 Me ne vado nel numero... Mi stanno aspettando? Nel numero 17 portasfiga ragazzi Aspetta! Ma esiste? Allora... E' una porca p*****a schifosa